In una notte fresca di autunno, tra fitti boschi e limpide acque, uno spirito buffo nacque. Milo era il suo nome, e la sua allegria a molti piacque. Poi una grande tempesta arrivò, e un albero gigante d'improvviso si spezzò. Quell'albero sul villaggio poteva cadere, ma nessuno il pericolo volle vedere. Milo avvertì i suoi fratelli, ma i suoi scherzi per gli altri erano sempre quelli. L'albero spezzato crollò, e molte vittime esso provocò. Solo Milo vide salva la sua vita, ma la solitudine aprì in lui una profonda ferita. Il suo essere buffo disprezzò, e per una vita diversa implorò. Sperduto nel bosco, solo con il disprezzo di sé, aveva bisogno di aiuto, aveva bisogno di me. Uno sciamano lui aveva incontrato. Con il nome di Sigurd mi ero presentato, e il suo maestro ero diventato. Le stagioni passarono. Il tempo andò avanti. E il mio allievo di progressi ne fece tanti. Poi arrivò il mio momento. Quello che portò ad un profondo cambiamento. Una minaccia dal cielo arrivò. Puro era il suo nome, e distruzione portò. L'allievo al sicuro avevo mandato, promettendo che da lui sarei tornato. Dopo una dura battaglia, io riuscii a tornare, ma un caro prezzo dovetti pagare. Fui sconfitto, mi sentii avvilito. Ferito e malandato, io avevo fallito. Per questo il mio esilio andava eseguito. Milo di me si prese cura. Mentre si allenava per fronteggiare la vita dura, il mio momento era giunto. E capì che il mio allievo era pronto. Il mio bastone lui porterà, e la pace nella foresta lui manterrà. Sigurd fu il nome a me dato. Fui uno sciamano in un tempo passato. Da allora Milo, come mio successore, fu incoronato.